Vittoria guarda qua cosa c'ho dai preparati lei è che lei mi ricordo Natalia ti stai mettendo i scarponcini quelli che puzzano no no Vittoria Vittoria c'è papà Vittoria eccoli i desperados che vanno il giorno di Pasqua andiamo a fare l'ultima discesa della stagione forse andate partite armatevi ciao andiamo andiamo amore saluta il papà ehi ma aspetta ti faccio una foto io a te ed è dura eh oddio che merda questa fatica qua ancora pieno di neve e questi fenomeni hanno chiudo gli impianti pieno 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 sei pronta? pronta andiamo lo ieti lo ieti guarda che lo metto qua Pasqua una Pasqua da Gianni una Pasqua adesso scendiamo perché ho fame cosa devi mangiare? è mezzogiorno e venti è ora di andare a... che è il capretto da mangiare? il coniglio il gatto morto il coniglio con la polenta gatto selvatico di montagna di ciao Nati buona Pasqua eh è brutto sciare così in braghetta corta la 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 tiri a mare ma vai di l'altra che se no che si ha uhuhuh chiudo i gamba Vai! Vola! Buonapascia! Buonapascia! Vai Nati! Vai Nati! Vai Saltino, Saltino! Io Io!